tu chiudi vai tiro giù la serranda io se viene dietro me è un bel dritto per e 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